Io ho pregato che non voglio parlare. Come faccio a far capire che non voglio avere a che fare con voi? No, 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 non sono io che tengo un brutto carattere. Siete voi che siete scostumati. E non voglio parlare più. Basta! Oh. Papà! Che fai tu qua? Perché non si chiude la scuola? Ma c'è domenica! Non trovo scuse. A scuola tu hai pure la domenica. Va bene? Papà, tu tieni un brutto carattere, papà! Non tengo un brutto carattere. Tuo padre è un uomo duro. Papà! Tutti i colleghi tuoi non ti sopportano, tieni un brutto carattere. I colleghi miei non mi sopportano? Nessuno. Va bene, va bene. Papà, tu tieni un brutto carattere. Non mi hai voluto accattare la macchina, non mi hai voluto accattare le scarpe, non mi hai voluto dare i soldi. Nenni, tu sei la figlia di un semplice maresciallo, ti sa credere che sia la figlia di Berlusconi. Va bene, vieni triste, ma dimmi che sto nervoso. Papà! Che buono! Ti ha già dicendo una cosa. Dimmi. Tieni un brutto carattere. Buonasera, maresciallo. Buonasera, Emanuela, buonasera. Vi devo dire una cosa importante. Dimmi, Emanuela. Quanto vi voglio bene e quanto vi stimo. Ma stanno piangendo tutti i carabinieri qua fuori per colpa vostra. Emanuela, devono piangere. Quando non fanno quello che hanno fatto, spezza il coscio. Maresciallo, diciamoci la verità. Voi avete un brutto carattere. Io tengo un brutto carattere? È normale. E vi siete litigati con vostra moglie, è vero? Ho litigato con mia moglie. E vi siete litigati con vostra figlia? Mia figlia, mia figlia. E vi siete litigati pure con il capitano dei carabinieri. Maresciallo, avete proprio un brutto carattere. Qua sta una lettera. Arrivederci. Ciao, Manuele, ciao. Ma fa come tengono un brutto carattere, non lo sai. Mio fratello che mi scrive. Fammi vedere. Mio fratello che mi scrive. Maresciallo, perché state piangendo? Pagliaro, mio fratello Ernesto che mi scrive. Vostro fratello va a scrivere. Ma io vengono fuori e bianco qua. Per forza, guagliere, per forza. Sono 2 anni che non ci parlavo.